No, se è rosso ho lo snaturato Aspetta! Sì, solo il gattino rosso Così, ma rosso Basta che fosse leggermente più piccolo gatto Guarda le differenze Lo rimetti tutto grande Voglio un bianco Vedi quell'immagine di prima? Era quello che ti diceva Che è molto vicino a quella cosa Così va bene Non si capisce che cos'è Oddio Ehm.. installare Ah perfetto Visual arts, video, performance, installazione Ma è che è nero vedete No, no, non so Che è un magno Che è un magno Che è un magno Che è un magno